Ehi, ehi, già lo so cosa stai pensando. È una brutta pianta, non ti piace e secondo te non diventerà mai niente. E io voglio fare questo video proprio per farti capire che non è assolutamente così e questa pianta può diventare un bel bonsai. Quindi rimani a guardare questo video. Ciao appassionati di bonsai e benvenuti su questo canale. Oggi, come vi ho spiegato pochi istanti fa, vi porto questo leccio che voi avete già visto a inizio anno con questo video qui che trovate in alto a destra o in descrizione, in cui sostanzialmente andavo a rinvasare la pianta e a stravolgere totalmente il progetto. Ma non c'è due senza tre, ovviamente. Ho portato la pianta al club per chiedere al maestro che cosa ne pensasse di questa impostazione che ho dato e la risposta mi ha fatto pensare molto. Sostanzialmente insieme a lui abbiamo scelto di stravolgere totalmente il progetto e secondo noi può uscirci veramente una pianta bella. Quindi in questo video che cosa andiamo a fare? Vi vado a mostrare il disegno che ho fatto di mano mia, vi spiego il progetto e poi andiamo a fare un po' di potatura eccetera per cominciare a dargli la giusta forma. Quindi andremo super spediti e secondo me il progetto che ne uscirà sarà veramente una bella chicca. Ora vi lascio alla nuova posizione tra 3, 2, 1. Ecco qua, questo sarà il fronte futuro. Vi lascio a un brevissimo timelapse del disegno con alla fine una ricostruzione in digitale del disegno del progetto finito, più o meno come dovrebbe venire. Vi spiego da che idea ci è venuta e vi spiego un attimo tutto il ragionamento che c'è stato dietro. Secondo noi può diventare veramente una bella pianta. Ricordati di andare a controllare i capitoli sulla barra del video per saltare le parti del video che non ti interessano e andare direttamente nel punto che ti interessa. Avete visto il disegno, avete visto il nuovo progetto. Questo è per farvi capire l'importanza di andare a girare la pianta in tutti i modi e fare prove su prove su prove di inclinazioni, rotazioni e tutto il resto. Questa cosa è fondamentale. E che cosa può aiutarvi a migliorare in questo? Andare a tantissime mostre, vedere tantissime riviste eccetera eccetera, perché l'idea di questo bonsai ci è venuta da questa pianta che ho visto proprio all'ultima mostra al mio club, quindi tutto in casa. Ora con questa struttura abbiamo il primo ramo che deve ingrandire tantissimo e infatti la potatura di oggi andrà proprio in quella direzione. Poi abbiamo questo ramo qua che ci andrà a fare il ramo, diciamo, di bilanciamento del secondo ramo. Dietro c'è già la profondità sia sul livello un po' più basso sia sul livello un po' più alto e poi con questa parte possiamo andare a chiudere l'apice, anzi e sicuramente andremo ad abbassarla e compattarla perché così non ha proprio senso. Quindi sono molto fiducioso per il progetto che uscirà adesso. Spero di avervi reso un po' tangibile questa cosa che attualmente è ancora molto astratta e quindi direi di non perderci più in chiacchiere e di andare a sistemare la ramificazione di questa pianta, così già gli diamo l'imprinting giusto per questa ultima cacciata che farà probabilmente. E cosa molto importante, andrà rinvasata di nuovo in primavera e tutta questa parte andrà rimessa di nuovo sottoterra, come avete visto nel progetto finito che vi ho fatto vedere poco fa. Vi ricordo che questa pianta l'ho acquistata da Giuliana 3 anni fa. Chi è Giuliana per i meno attenti? È una bravissima persona che abita in zona Livorno, che va a raccogliere le piante in un bosco vicino a casa sua dove stanno tagliando tutte le piante per farci la legna sostanzialmente. Quindi da lei potete trovare piante molto valide, come per esempio questa, dove però serve il giusto occhio per tirarci fuori una bella pianta, però avete anche un bellissimo esempio
di pianta che non ho minimamente toccato a livello di struttura, ma è tutta al naturale, che ho preso sempre da lei, che è quest'altro leccio. E sostanzialmente, se volete prendere altre piante tipo queste qua che ho preso io, soprattutto lecci, perché ne ha tantissimi, vi consiglio di contattarla. Magari vi lascio il numero qui sotto, oppure vi lascio un video qui in alto a destra dove potete contattarla. Su questa pianta partirei subito con la potatura, per poi andare a fare la pulizia delle foglie ascellari dove sono rimaste. Quindi sappiamo che il primo ramo va lasciato così, vanno solamente tolte queste due foglie, e deve essere lasciato spingere con dei rami di sacrificio veramente grandi, come sto facendo sull'altro leccio grande che ho preso sempre da Giuliana. Ora passiamo a questi altri due rami, dove vado a togliere questa parte qui che viene troppo verso lo spettatore, e mi tengo la parte che va sul retro, se così vogliamo dire, che adesso poterò comunque. Poi abbiamo anche quest'altro ramo che ha lo stesso identico problema, e andiamo a riportare bene anche questa parte che si era seccata tempo addietro, e quindi continueremo con questo ramo a fare tutto il lavoro, e questo qua lo tengo giusto per spinta, per vedere un pochettino se può tornarmi utile. E andiamo a fare una classica potatura alla seconda gemma. Questo è il risultato finale della potatura, e già potete cominciare a vedere una struttura di gran lunga migliore e affine a quello che sarà il progetto finale. Vi ribadisco l'importanza di vedere tante piante, tante mostre, perché altrimenti non si ha la capacità, come in questo caso ha avuto il mio maestro, ma come mi ha detto che dovrò avere io in futuro, il che è vero. E sostanzialmente quindi anche io mi devo impegnare tanto per arrivare a questo livello di esperienza e di visione, quindi mi impegnerò molto di più a fare attenzione alle piante che vedo in mostra, e anche diciamo i video che vedo qui online su YouTube, o comunque tutto ciò che può darmi ispirazione. Una cosa che era sottointesa nel disegno ma che non vi ho ancora detto è che qui tutta questa parte andrà lavorata a secco, e non vedo l'ora di iniziare ad impostare questa pianta l'anno prossimo. Voi lasciatemi qui un commento per scrivermi se siete d'accordo con questo progetto e se vi piace il progetto finale che ho ricostruito al computer per questa pianta. Io vi posso dire che sono molto soddisfatto attualmente, poi vedremo un po' con il proseguimento dei lavori. Detto ciò, io vi ringrazio tantissimo per la visione, spero che questo video sia stata di grande ispirazione per voi e vi abbia fatto capire l'importanza delle mostre, dei libri, delle riviste, eccetera eccetera, ma anche di YouTube per esempio. Vi invito a commentare, come detto poco fa, condividete il video con i vostri amici appassionati di bonsai, lasciate mi piace, e noi ci rivediamo domenica prossima, sempre ore 19. Buon bonsai!